Carlotta Dove sei? Non ti vedo Dove sei? Carlotta Fatti vedere Carlotta Ciao Siegfried Hai beccato qualcuno oggi? Sì? Chi hai beccato oggi? Chi hai beccato oggi? E ti sei preso Anche una bella padellata Sforzo di padellare qua E di beccare Siegfried Carlotta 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 Ma non Siegfried Carlotta Carlotta vieni qua Carlotta E mamma Vai in assetto da guerra Siamo in assetto da guerra Siegfried In assetto da guerra Siamo Il lago è solo tuo Sì Il lago è solo tuo Siegfried Anche Anche Lago Siamo in assetto da guerra E Grazie a tutti.